Sanità a Venezia, basta col depotenziamento della città d'acqua. Oggi al giornale radio del Veneto abbiamo potuto ascoltare l'appello del dottor Giovanni Leoni, che chiede attenzione perché il nuovo robot chirurgico Da Vinci non verrà portato al civile di Venezia, come sembrava in una prima ipotesi, ma bensì all'ospedale di Dolo, contraddicendo quello che il dottor Leoni dichiara come più di un auspicio suo e dei chirurghi che operano su Venezia. Mentre il direttore Contato dell'ASL smentisce che ci siano state delle promesse per l'ospedale di Venezia e invece ritiene più utile che sia montato l'ospedale di Dolo. Il problema per il dottor Leoni è che i pazienti veneziani potrebbero essere trasferiti a Mestre per interventi con le apparecchiature robotiche e poi riportati a Venezia il giorno stesso, con gli ovvi problemi che subiscono i post-operati. Qui è palese un'ulteriore scelta penalizzante per i cittadini della città d'acqua e per le isole, già impoverite da livelli sanitari che sono stati ridotti nel tempo e oggi sono impoveriti notevolmente. Questa è un'ulteriore prova di una strategia politica di progressivo indebolimento della sanità veneziana, che sta trasformando l'ospedale civile di Venezia e quelli delle isole in strutture marginali. È inaccettabile che un paziente della città d'acqua debba essere trattato come un pacco postale, spostato avanti e indietro, privato della dignità di cure di prossimità e di eccellenza. Questa logica non solo mina la qualità del servizio, ma allontana i migliori professionisti, privando l'ospedale civile di Venezia di reparti forti e competenze specialistiche. È un circolo vizioso che conosciamo bene. Meno strumenti e meno personale, più fughe di pazienti e medici, più rischio di chiusura. È ciò che è avvenuto all'ospedale al Mare del Lido. E non possiamo permettere che accada anche al civile. La verità è che oggi esiste una politica di centralizzazione sanitaria a Mestre e nella terraferma, a scapito di Venezia e delle isole. Questo squilibrio territoriale non è neutro, significa indebolire la residenzialità, scoraggiare giovani famiglie, penalizzare chi vive stabilmente nella città storica e nelle isole. Come Azione Venezia chiediamo quindi un piano straordinario di rilancio dell'ospedale civile con investimenti in tecnologie, personale e reparti di eccellenza e che si riveda la scelta sull'ospedale di Dolo, visto che Venezia ha un bacino di milioni di utenti che sono i cittadini residenti e milioni di turisti che arrivano ogni anno in città. Poi una strategia sanitaria specifica per la città d'acqua e le isole, che tenga conto delle peculiarità logistiche, demografiche e sociali del territorio. Le isole chiaramente sono penalizzate più di altri territori della terraferma. Un confronto poi pubblico e trasparente con Comune di Venezia, Regione e ASL, perché i cittadini hanno diritto di sapere quale futuro si vuole dare alla sanità veneziana. Non è una battaglia di campanile, ma di giustizia e di equità. Venezia non può diventare una città di serie B anche sul piano della salute. Difendere la sanità lagunare significa difendere la vita stessa della città. AF Energia ci trovate in Viale Mediterraneo 135 a Sottomarina, dal lunedì al venerdì 8.30, 12.30, 14.30, 18.30. Offriamo il servizio luce, gas, prezzo fisso, prezzo variabile, telefonia, fibra o ADSL per famiglie, imprese e condomini. Qui da noi potete effettuare anche il pagamento delle vostre bollette a una commissione ridotta di 1,30 €.